Splendida cornice di Villa Manin di Passariano ha ospitato la seconda edizione di Laboratorio Sanità 2030 Intelligenza Artificiale, evento promosso dalla Regione Friuli Venezia Giulia. Partner dell'iniziativa è INSIEL SpA, la società in-house della Regione che da sempre accompagna e sostiene lo sviluppo digitale del territorio. Al centro del convegno, ecosistema dei dati sanitari, intelligenza artificiale, big data, cyber security e privacy, tra i relatori Diego Antonini, amministratore unico di INSIEL. Sì, siamo oggi presenti anche come organizzatori di questo importante evento. Noi in Regione da tanti anni abbiamo deciso di centralizzare la raccolta di tutti i dati sanitari, quindi oggi siamo la regione d'Italia forse che ha più dati sanitari storici. Abbiamo circa 35 anni di dati sanitari. Tutto questo è un valore che è molto prezioso nel momento in cui uno voglia utilizzare algoritmi di intelligenza artificiale, perché come forse molti sapranno questi algoritmi vanno allenati su dei dati reali. Ora, esistono sicuramente delle tematiche di privacy, di cui ovviamente teniamo conto e che cerchiamo come naturale di rispettare, però questo valore cercheremo adesso di metterlo in pratica, di applicarlo su delle realtà reali e operative, con l'obiettivo di sviluppare anche in casa qualche algoritmo che riguarda la salute dei nostri cittadini e che possa dare una mano al nostro sistema sanitario regionale a vincere le sfide così importanti che oggi è chiamato a svolgere. Mercoledì 28 maggio l'Assemblea degli azionisti di INSIEL ha approvato il bilancio relativo all'esercizio 2024 e rinnovato l'organo amministrativo, confermando Diego Antonini alla guida della società. L'Assemblea di ieri mi ha riconfermato per ulteriori 3 anni come amministratore unico, oltre ad aver ovviamente approvato il bilancio del 2024 che si è chiuso con dei valori positivi. Per me è un grande onore e un piacere anche ricevere questo rinnovo di nomina, è sicuramente un atto di fiducia. Come dico sempre, ritengo che non sia un atto di fiducia solo nei miei confronti, ma anche nei confronti di tutta la squadra di INSIEL. Siamo veramente in tanti e cerchiamo veramente di lavorare tutti per innovare e per migliorare i servizi digitali di questa regione.